ispirazione donna uomo ispirazione sei tu donna o sei uomo mi visiti di giorno e suggerisci nel sonno sussurri all'orecchio con lieve alito e come sirena la tua voce penetra la mente seduci il cuore e accarezzi l'anima solletichi sensazioni circuendo con parole da dove vieni non so dentro di me dimori eteria impalpabile e capricciosa ti svegli all'improvviso e pretendi attenzione ti impossessi del mio tempo catturi il mio spirito ed io soccombo al tuo volere mi fai volare in cielo tra gli astri e mi tuffi nell'abisso salato e di fiore in fiore mi fai accarezzare i profumi tra albe e tramonti compagna e amica delle notti e dei giorni belli e brutti